Carissime amiche e carissimi amici di Niceto TV Web, quest'oggi ci troviamo nella contrada Bonerba, dove era situata una chiesa, ora sono rimasti dei ruderi, e siamo in compagnia dei due massimi esperti storici di Monforte San Giorgio, il professore Guglielmo Scoglio e l'ingegnere Antonio Micale, storico di San Pier Niceto. Per un giorno oserei dire che abbiamo riunito San Pier Monforte qua a Bonerba. Professore Scoglio ha lanciato sul web una petizione per salvare la chiesa di Bonerba. Ora, ci vuole accennare qualche cenno storico su Bonerba, sulla chiesa di Bonerba? Questa non è una semplice chiesa di Bonerba, questo è un punto rilevante della religiosità delle nostre popolazioni ed è una benedizione per la nostra zona e deve essere assolutamente conservata. Perciò faccio l'appello a tutte le persone religiose, devote di San Pier Niceto e di Monforte San Giorgio perché si mobilitino per fare salvare questa chiesa. Qualche cenno. Chiesa di Bonerba, allora uno dice, vabbè, ma allora Bonerba, perché Bonerba? Perché c'era la buona erba, perché c'erano pascoli, armenti e si coltivava bene. Probabilmente non è proprio così. Bonerba, dicevano i primi monaci, quelli che l'avevano fondata, perché questo è nato come una chiesa un priorato dei cistercensi, i monaci hanno creduto che fosse un cambiamento della parola Minerva, cioè i monaci credevano fermamente che qui, prima di loro, ci fosse una chiesa dedicata, un tempio greco dedicato a Minerva. E questo ha avuto conferma successivamente. Loro forse hanno fondato nel 1180 questo priorato, ma probabilmente ha avuto conferma nel fatto che nel 1840 qua nella zona sono state rinvenute dei resti greci e precisamente monete, vasi e tombe. Perciò è stato così confermato che che qui c'è una località religiosa da non fare sparire che risale a migliaia di anni fa. Per quanto riguarda la parte storica, possiamo dire che è stata fondata da Bartolomeo de' Luci di stirpe normanna, che aveva creato prima il monastero di Tremestieri, un monastero sempre cistercense di Tremestieri. A proposito dei nomi, cioè Bonerba è un travisamento di Minerva, anche Tremestieri è un travisamento di Tria Monasteria, cioè non è che là esistevano tre persone che avevano tre mestieri diversi, no, purtroppo la gente cambia, perciò questo qua a confermare che qui c'è stato da secoli e secoli, da migliaia di anni, c'è un tempio assolutamente da conservare. La nostra è una popolazione religiosa e questo era un centro culturale, un centro di aggregazione, un centro di unità, un centro di religione delle nostre popolazioni, di San Pier Niceto e di Monforte San Giorgio. Perciò non va assolutamente diminuito. Vuole dire qualcosa? Sì, io volevo aggiungere solo questo. Il collega Scoglio si è riferito alle persone religiose, io invece amplio la richiesta alle persone di cultura, perché 800 anni di storia non si debbono buttare così e la cultura è quello che fa vivere la nostra Italia, perché l'Italia è la patria della cultura del mondo e anche noi nel nostro piccolo dobbiamo conservare questa parte di cultura che è possibile conservare, per cui mi appello anche ai vari amministratori che purtroppo in campo di cultura lasciano a desiderare un poco. Speriamo che qualcuno si svegli. Bene, grazie. Io se posso vorrei mostrare alcune cose. Per esempio, qua apro, vedete, questo è chi l'ha ricostruito
in tempi recenti c'è una statua e qua sotto c'è una scritta illeggibile attualmente perché vede l'edera, la corrosa, però voglio leggerla. Questa effigie che l'arte custodisce a perenne ricordo ai fedeli della memoria di Crispino Giorgianni, che al culto di Maria della Minerva, la chiama della Minerva, questa chiesa riedificava e dotava in suffragio di sé e della sua stirpe. A dire che, prima di tutto, l'importanza che hanno i fedeli di questa chiesa, voglio sottolineare questo, e poi la sua stirpe, perciò i primi a doversi mobilitare sono i suoi discendenti che ancora vivono e sono fra di noi. Un'altra cosa che le voglio mostrare prima di entrare in chiesa è una lapide che è illeggibile attualmente, lassù, e questa gliela voglio leggere perché anche questo è importante. È stata messa quella lapide nel 1700 dall'arcivescovo di Messina Tommaso Moncada e dice che viene concesso 40 giorni di indulgenza a chi reciterà una salve regina davanti all'immagine di Maria di Bonerba e dice che l'immagine di Maria di Bonerba è miracolosa. Il fatto di una indulgenza vuol dire la rilevanza nel 1700 di questa chiesa. Il fatto che sia miracolosa non è certamente l'immagine, ma è certamente che la religiosità di questa zona dà frutto. Io punto molto sulla religiosità e di una mobilitazione delle persone religiose. Una curiosità, perché si è arrivati a queste condizioni della Chiesa? Come mai questo abbandono? Forse perché è privata. I privati, che sono i discendenti non ben identificati attualmente, forse ci sono anche contrasti di proprietà, evidentemente l'hanno abbandonato. Peccato. Io ricordo quando era pienamente efficiente, quando si teneva una bella festa il 30 di agosto e si faceva una bella processione. Voglio dire la processione, il percorso della processione. Allora da qua si passava dal Colulo Catenoto, che è quella montagna, quel colle, poi si andava... Destra, il collo a destra. Poi c'è una strettoia del torrente, si chiama Voda Scippa, si andava nella contrada Trinità e poi si passava nel territorio di Amperniceto. Rocca Ciaula, Contrada Liva, Rocca Ciaula sarebbe quella a sinistra. Carruggio Zaurri, Contrada Liarusa, Scoppo Catauro e poi si girava e si tornava qua e c'erano Mortaretti, c'era la musica, c'era carne infurnata, la ciaula. Io mi ricordo negli anni '80 l'ultima c'era l'arciprete Marzo e è venuto qua. Dopo credo che non si sia più tenuto e poi sia stata trascurata anche dalla proprietà. Io credo che bisognerebbe poi trovare delle persone che si interessano, se verrà ricostruito, un po' della manutenzione e anche tenere le chiavi, curare. Io credo che ci siano, io ho trovato molte persone anche a Monforte Devoto e penso anche incontrato Oliva, i Pollicino, credo che saranno disponibili, loro che abitano là, credo che non ci sarà difficoltà. Ora entriamo in chiesa e vediamo un po' in che condizioni si è ridotto. Qua bisogna stare molto attenti perché il tetto è cadente. Lì c'era, nella teca, vedete, c'era una belle immagini di Maria. C'era prima un'immagine lignea di alto valore che credo poi sia stata giustamente trasferita penso da uno degli eredi, il più intellettuale, probabilmente architetto, perciò intenditore di statuaria lignea, che l'ha sostituita con un'immagine ottocentesca. Poi l'immagine ottocentesca è stata portata via, è stata sostituita da una statua invece lignea dell'Ottocento. Policroma. Adesso non c'è niente, chiaramente, si vedeva il bell'altare, si vedeva
Il sopporto il per la Madonna. per la Madonna, per portarla processione. in processione. C'è una panca rimasta, una sedia tutta rotta. Alcune sedie. Quella era la sagrestia. Qua c'è, sì, evidentemente di là c'è la sagrestia, qua c'è l'acquasantiera, Qua, non mi pare che ci sia altro, una sedia tutta rotta. questa è l'acquasantiera. Sì. Mi pare che non ci sia altro qua che è rilevante da mostrare. Ecco. Qua in questa cosa c'è solo, è inutile vedere, farla vedere, c'è una panca in questa che doveva essere la sagrestia, è stato creato questo ambiente, un tavolino, una panca, una tristezza Però segue la liturgia cristiana con l'altare verso Levante, verso Oriente. Bravo, che bravo, quando c'è un intenditore sappiamo come stanno le cose. Grazie tante, grazie del suggerimento, questa è la situazione attuale. Io spero che grazie all'interessamento di tante persone la porta è il verso della montagna. la montana. Qua è Occidente. tutto chiuso, evidentemente, è tutto. Forse l'unica cosa è la porta che Ancora resiste. è ancora resiste. È castagno. Così è. L'appello è questo, ripeto, le persone con un poco di cultura, gli amministratori che vogliono che ancora il proprio paese rimanga un po' a livello non dell'ignoranza completa che c'è dappertutto, eccetera, che si prodigano. Non credo che ci voglia un sacco di denaro per restaurare una chiesa di questa. Secondo me bastano pure qualche paio di centinaia di migliaia di euro e si può restaurare completamente e fare rivivere qualche cosa che per 800 anni ha vissuto in questa zona. Io rilevo, come ho detto prima, che un centro di religiosità, di coesione sociale e anche di benedizione per le popolazioni, perché in fondo la benedizione del cielo ne abbiamo tanto bisogno tutti, che dura da migliaia di anni, non va fatto sparire e noi ne saremo colpevoli se non faremo di tutto per evitarlo. Con questo concludo, spero di trovare sostegno di tante persone. Grazie tante, grazie per la ripresa di cuore, perché è un'opera benedetta, sono convinto che è un'opera benedetta. Grazie a Pippo di Niceto TV che fa tanto per tutti i sanpietresi e anche i monfortesi e anche quelli di fuori che vivono all'estero e così possono vedere qualche cosa che hanno lasciato qua in Italia. Grazie al professor Guglielmo Scoglio, grazie all'ingegnere Antonino Micale, e per un giorno abbiamo riunito due grandi storici di Monforte e di San Pier Niceto. Per un giorno San Pier Monforte. Piccolo. Grande, grande.